60 dopo il BIMI, Nesta 4 chiude 3 e 60 dopo BIMI Nesta 4, 100, Nesta 6 su dosso, forza salta, 100 dopo il BIMI, Nesta 4, Luca non tagliato, 40 in mezzo su dosso, forza salta, 60 60 dopo il BIMI, Nesta 6, mezza lunga, 80 Attenzione, sinistra 4 su salta 70 dopo BIMI, Nesta 6 suono,enda 14 suono, 40 in mezzo su dosso, forza salta, 100 dopo BIMI, Nesta 6 suono pelicono, 100 dopo BIMI, Nesta 5, 2 suono, 11 suono che iniziamo destra 5 lunga, non tagliare, dosso 80 attenzione, dosso gira a sinistra 4, inganna a 60 nell'avvallamento destra 6 su dosso destra 5 su dosso, salta 40 sinistra 5, mezza lunga e dosso sinistra 6 continua per 150 su punetta sona, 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 sona sona, sona, sona sona, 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 son Grazie a tutti. Grazie a tutti.